La cosa che affastello per molte notti nel sonno che si interrompe frequentemente e più nel dormiveglia dell'alba fastidiosa, che domani è già oggi e porta a una nuova cosa. Eppure la certezza è che tu non sei presente nell'attimo a noi ben noto. Il no di altra cosa che altro non può aggiungersi, la verità del dubbio che tu sia niente, pensiero della mia mente, ma veri i giorni, gli anni che per sempre non ti avrò. Inerme contro il niente, mi interrogo se tu sei gioco, burla o passione irrevertibile, o un disegno sottile che mi sfianca, o il vuoto di tenerezza reciproco che è da riempirsi. Aspetto tue parole, ma è luce di astro già spento. Vorrei poterti abolire, abolendo me stessa, come abolendo te stesso tu mi potresti abolire, per fare a tutti dire di cosa mai parla questa pazza senza pudore, senza il coraggio di morire per amore.